Bel motorino pure il suzzurino Un bel uomo motore all'uomo Che come scidica qua? Veramente? Puttana Può essere qualche materiale Non è buono Lo lascio Indica della madonna Con tutti i cosi In posteriore Ah in posteriore Stai lontano da Un pane mini Emo You got Oh no no Un pane mini Un pane mini Un pane mini Name mini Name mi Name mi Yeah Yeah Emocia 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 You got Sous-titrage ST' 501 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.